Guadagna più metri possibili, lancio della disperazione, palla che passa, salva Baiocco! Cinelli, arriva il lancio, ultimo pallone nel mucchio, steccano in quattro, fischia Baracani, è finita! Finale a Vicenza, si salva la regina, il Vicenza retrocede in Lega Pro. Bianco rosso è il colore, bianco rosso è l'amore, che mi porto nel cuore. Di questa città, forza Vicenza reale, forza Vicenza reale! Migliaia di mani che battono insieme, per un'unica squadra che ci fa sognare. Lontani dal campo, ma vicini col cuore, per vivere ancora la nostra passione. E chiudere gli occhi!